metro 50 chili fa, ormai non sono stato detronizzato. Buonasera a tutti. Allora, leggerò questa che fa pandan con la canzone che abbiamo ascoltato, La cura dimagrante. Dimagrire è necessario per limitare i danni alla salute, i medici lo suggeriscono e a volte lo impongono. Le occasioni per trasgredire non mancano e lo dimostra, come sentiamo nella poesia, questa che leggerò, l'elenco di squisitezze e prelibatezze che sono in grado di provocare l'acquolina in bocca. La salute reclama attenzione e la dieta è d'obbligo, basta con le abbuffate, ma è questa poi la vera ragione? Sì, però c'entra anche, forse, il non riuscire più ad indossare il proprio guardaroba. Ma la cura dimagrante. La fame è fame, c'è pola che ce n'è buona, c'è fez, ma perdo l'occasione, E allora pensa mai fette capenne, pur c'è un biet me senta la fenne. Dovete dimagrire, dice il dottore, pensate alla salute, al vostro cuore, se no al diabete, ahimè, siete condannate, mettete il punto a pranzi, cene e tavolate. E io c'è finalmente sono messo un punto. Poi pensando, mi sono fatto buono conto, che egli dimagrisce, sì, certamente lo so capito, perché più non mi trasavano vestito. Addio a salsizza arrostuta, spangetta, braciotto di cavetta e gnammaretta. Addio a caniglia, gaddena, castrata, salame, soppressata, prosciutta e inzaccata. Addio a legnarizza, maccarone, strascinata, frosetta, taretta e pane canzata. Addio a cozza arraganata, riz, cannalicchia, favetta, fasolo, cicere e lenticchia. Addio a fichezza, fritta, panzerotta, cartellata, calciambiette e boccarotta. Addio a dolce, biscotto, cioccolato, gelato, mestazzuola e catagnata. E a che si fece la dieta con tutte queste privazioni? Non tende per la salute, ma per tra sé in dalle calzone.